Verbo mangiare Essen Presente Presence Io mangio Ich esse Tu mangi Du ist Lui mangia Ea ist Lei mangia Sie ist Noi mangiamo Via Essen Voi mangiate Ia est Loro mangiano Sie essen L'imperfetto e il passato remoto vengono tradotti dal preteritum Io mangiavo Io mangiai Ich ass Tu mangiavi Tu mangiasti Du assest Lui mangiava Lui mangiò Ea ass Lei mangiava Lei mangiò Le mangiò Sie ass Noi mangiavamo Noi mangiammo Via Essen Voi mangiavate Voi mangiaste Ia hast Loro mangiavano Loro mangiarono Sie essen Il participio passato del verbo mangiare è mangiato gegessen Mangiato gegessen Passato prossimo Perfect Io ho mangiato Ich habe gegessen Tu hai mangiato Du hast gegessen Lui ha mangiato Er hat gegessen Lei ha mangiato Sie hat gegessen Noi abbiamo mangiato Wir haben gegessen Voi avete mangiato Ihr habt gegessen Loro hanno mangiato Sie haben gegessen Futuro semplice Futuro 1 Io mangerò Ich werde essen Tu mangerai Du wirst essen Lui mangerà Er hat gegessen Lei mangerà Sie hat gegessen Noi mangeremo Wir haben gegessen Voi mangerete Ich habe gegessen Loro mangeranno Sie haben gegessen Futuro anteriore Futuro 2 Io avrò mangiato Ich werde gegessen Haben Tu avrai mangiato Du wirst gegessen Haben Lui avrà mangiato Er wird gegessen Haben Le avrò mangiato Sie wird gegessen Haben Noi avremo mangiato Wir haben gegessen Haben Voi avrete mangiato Ihr werdet gegessen Haben Loro avranno mangiato Sie werden gegessen Haben Il conjunctiv 2 Traduce il condizionale presente Il congiuntivo imperfetto Io mangerei Io mangiassi Ich esse Tu mangeresti Tu mangiassi Du essest Lui mangerebbe Lui mangiasse Er esse Lei mangerebbe Lei mangiasse Sie esse Noi mangeremmo Noi mangiassimo Vi ha essen Voi mangereste Voi mangiaste I ha esset Loro mangerebbero Loro mangiassero Sie essen Imperativo Imperativo Imperativ Mangi Mangi lui Is Mangiamo Mangiamo noi Essen via Mangiate Mangiate voi Est Mangino Mangino loro Essenzi Di agete Grazie a tutti.